Sì, siamo capiti, eh? Bebbi tutti, questa è una rapina! Ti non fa scherzi, eh! Ok, calmo, ok? Ti do tutto quello che vuoi. Gioielli, soldi, tutto! Ti do tutto! Tutto? No, no, voglio quello, voglio quello. No, quello no. Voglio quello e basta. No. E chi se lo perde, sciacca in festa?